Sì, sì, infatti l'ho preso un po' male, ieri ho scritto al ministero dicendo Ha voluto lei in panchina, ma non è? Ma non è? Ma non è? Sì, deve farlo buono, però in realtà non si mette la fila ova, ha voluto l'occhio. Ah, ragà! Sali, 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 ragà, sali! Arriva dietro, fondo! Sì, Fede! Bravo, Fede! Sì, c'è andata in mezzo, едta ordinario! Sì, è gol, è gol! Sì, gol! Sì, gol! Sì, gol! Sì, gol! è sempre più forte Bomber bravo Lollo bravo Bomber sei come il vino Bomber sii che go che go che bomber chi ha fatto il bombo chi ha fatto il bombo però tira medio caccia caccia Michi bella che palla che gli ha messo ma che palla vai Bomber bravo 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 ma guarda che io vorrei che rimanesse tuo figlio ma se non rimane sono pronto su ci are a confermare biglia grande bomber si siamo fastidiosi uguali Lui, questo è il Rocco! Ciao, grande bombe! Toccatelo ai 10! Lui! Codro! Cantiamo le loghi! Cantiamo le loghi! Faccio chezzateci! Lui! Codro! Cantiamo le loghi! Lui! Cantiamo le loghi! Codro! Faccio chezzateci! Lui! 36.50 un salvagato c'è la mia! Lodo! La mia scuola! Ma è voluta più meglio mezzo l'hai capita! Taccatelo! Io la capisco! Tocchio! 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 Mamma mia! Tocchio! Tocchio! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.